La gente pensa di sapere tutto di te, in base al tuo aspetto, ma non è così semplice. Soprattutto se si tratta di me. Io sono un po' più... complesso. Scusa, ti ho quasi ucciso! Lo fai tanto per fare o vuoi farmi prendere un colpo? Il mio cucciolone. La mia vita era perfetta. Poi un giorno... Tutti tuoi, piccola. Tutto è cambiato. C'è un errore! Vina! Ferdinand! Mi guardate e pensate grosso. Sei gigantesco, non vedo l'ora di presentarti agli altri. Fertilizzeranno il prato. Spaventoso. Chi siete? Io sono una. Io sono dos. E io sono quattro. Che fine ha fatto, Tress? Non parliamo di Tress. Uno che sa combattere. Sono qui per scegliere un toro. Prendo quello. Che sfiga essere te! Io non sono un toro da corrida. Potete darmi una mano. Questo è il lato bellissimo dei cavallucci e quello è il lato puzzolente dei tori. Goditi la tua puzza terribile. Ma io non so quello classico, non so quello credo! Nina ha bisogno di me. Me la sfoglio da qui. E intendo portarvi tutti con me. Miglior piano di sempre! Fa esattamente quello che facciamo noi. Non proprio esattamente, però. Tutti dentro! Parti! Aspettatemi! Aspetto questo momento da tutta la mia vita pulciosa! Abbiamo compagnia! Devi passare da lì! Hai visto i miei fianchi? Tagli, tagli lo zoccolo dalla mia! Arrivano! Dobbiamo fare qualcosa! Che carini questi scoiattoli! Cosa?